Quando andrò in pensione come una zingara gitana o citana, mi farò crescere ai lati della testa delle treccine col gonnellone, mi siederò forse ad un angolo e chiederò non so quali elementari risposte a delle mie domande. Porrò quindi delle domande, leggerò non tanto le carte quanto piuttosto le vostre forse risposte o, se sarete sensati, a vostra volta mi proporrete anche voi elementari domande. Chiederò seduta come una zingara, cresciutemi di lato al cranio due secche treccine gitana o citana. Starò lì vicino forse a un edificio, non so quale forma avrà questo edificio, io starò con un gonnellone, cresciutemi di lato delle treccine. Quale zingara gitana a porvi, a chiedervi non so cosa, cosa voi pensate, andrò così diffilosofando, mi andrò ponendo fuori da un percorso convenzionale. Non vorrò che mi diate denari, piuttosto forse attenzione, sarò così pronta a disfarmi fra la gente. Basta stare dentro un ruolo, piuttosto averne tanti migrando da un ruolo all'altro, con trecce che calano giù di lato, da un lato del cranio, dopo che il centro sarà completamente giallo e quasi del tutto calvo, e vi porrò la mano e vi chiederò non so che cosa, un'elementare risposta a delle domande che forse deciderò di porre. Sarò così come sempre sono stato poco supportato e poco supportabile. E le altre possibilità di trasformazione non so quali saranno, adesso penso a questa, all'eleganza acquisibile d'una zingara distratta, seduta su un marciapiede o su dei gradini. Quale bellezza mi evoca, potrei già farlo o no, aspetterò d'essere in pensione per una verremore a chiedere a voi elementari risposte, e voi appormi non so quali elette, elegibili altre domande, sempre così con queste trecce che mi calano di lato, elegante e elegante. Sarò qui ad elegante mostrare me stessa, ecco, ad eleggermi in questa straordinaria eleganza di grandi gonne, di calze colorate, di trecce che calano dai lati del cranio. Oh, a chiedere anche voi eleganza. Vi prego, vi prego, ah, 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 rendetevi, rendetemi, rendetevi soprattutto che io lo sono, eleganti.